Nostre labbra nasce il senso Ad ogni dose Ad ogni frase Ad ogni passo Sotto il tuo Questo nuovo video Gli ci mettiamo comodi Allora, fa parte Il video che è venuto al mondo Allora, come Io che tra l'altro è il terzo in un anno E' stato molto divertente Non sembra I boschi E io con questo Era So stacco Si è stato molto Ma l'hai preso qualche ramo in testa? Più di qualcuno Che qualche ramo in testa Senti ma parlando appunto di C'è uno Nella Insomma Nella Ten Un Un video che ti Mi nove Quello è Quello è Quello è Quello è Stacco lo già vi percè Ragazzi C'è qualche domanda? Ti chiedono che cosa ispira la tua musica? Che cosa ispira la tua musica? Che cosa invece è E' Ma è bella Poi Ma è sempre colpa delle E' verительно La vita di tutti i giorni Le Ti 典고요 Storie d'amore E di amicizia Storie di vita U z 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 Vieni, vieni qua Ma siamo tutti interni Aspetta che non ho il microfono e glielo prendo io Eh, è rimasto in ginocchio da te Volevo chiedere dove Cioè, se sceglievi tu questi Dove girare i video, ecco Dove girare i video Poi insieme al mio staff Poi I luoghi, appunto Quello proprio per cui Insieme Questo Ok, grazie Grazie Mi accompagna alla nostra console Perché Se piace ballare No? Dessissimo Si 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 Top 10 Allora abbiamo Language di E poi 100 Di Aroma Fitbit Veniamoci I am alive I am alive Yeah Alive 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 Grazie a tutti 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 Grazie a tutti